Benvenuti ragazzi di Rocket League, oggi ragazzi appuntamenti incredibili in quanto andremo a giocare su Rocket League con Ned e soprattutto sempre con l'Octane, il 3v3 standard lo sta, perchè ho detto 3v3 standard se so con Ned non lo so perchè so stro, e comunque 3v3 standard ci vediamo in gioco Signore e signori Farmstead, bellissima mappa, solo a me piace sta mappa, non so perchè Sì con un avversario che è un punto Abbiamo una pecora, una pecora Mi ha laggato il sed E' l'estardo Me Server di merda, peco raro proprio Abbiamo preso gol Non è vero Ho deciso Ho deciso Vabbè Io non lo so, Miribu era un po' a monculi Però, comunque Vabbè Non è vero Ho deciso Vabbè, io sono ancora dell'opinione che tutto sia relativo Certo, al rando Vai Ma è andato la testata Chiamato commissario Sono il cendro Vado io C'è il terzo? Miribu? Miribu c'è, GG Indovina chi mancava Il portiere è loro perchè è scoppiato Ha fatto scatapush Scatapush E vabbè La peco rassegnato Posso dire che sono dei gol stupidi Ma ti dà molta soddisfazione Devo dire il portiere Sapere che i tuoi compagni segnano per quella demolizione E' proprio bello Nessuno sa Ma io agisco nell'ombra Guarda Mentre che tu agivi nell'ombra Io ero un po' Ombreggiato dai nemici Sono al centro, Miribu Di nuovo Miribu Con il caldo che fa Oh vai tu No ho saltato malissimo Vai tu No Ha fregato L'ha capito No Ok Bravo Miribu Leva dove mi rubo Non stavo capendo chi sarebbe saltato su quella palla Ok No Miribu vai indietro Vai via Miribu Vai Miribu Ma non c'è No Ce l'ho rimesso infatti Non ho boost Ce la posso solo passare Bravissimo E che problema c'è E che problema c'è Ce l'ho boost Gli ho dato una schiappettata Guarda qua Con la chiappa destra Come detto nel video precedente Ci sono palloni Che nessuno ci crede E' bravo Nelmeno i portieri ci vanno Ok Puoi ci stiamo Al post GG Giovers Allora la prossima volta mi prendi la cappa sinistra Perché la destra mi fa male Bravo Miribu Eh però Volevo aggiustare la palla Mi ho fatto un pinche Guarda Aspetta La morte Gli abbiamo confusi Dai Guarda Si due pirlo Eh capito Overcommito Non si sceglie Eh si sceglie Goal Ah merda Eh Vai A post Abbiamo perso Ma è vero guarda Precisa per lui Che la butta su Le imbalza male Quali non la prendono Adesso io vado La pincio con lui Sì sì No ma è bello La pincio anche La butto di là Eh sì Ah ma ha spinto lui Fu Vai vai Miribu un altro Eh no Eh no Eh no Ok Bravo E anche il terzo non poteva Vediamo che fa Eh è un passaggio un po' di mer Aspetta Ok Easy calcolato Ah Eh Sì Ok Attaccati Sono dietro di te Calcolato bro Aiuto Bravo Miribu Vai Malibu Vai Sto tankato No Fallo Farca boia Eh sì Fallo tuo cazzo No perché Perché sì Guarda che bello Guarda adesso lui la tocca Ah ah L'ha toccata L'avevo ragione Ok Questa la fa La va lì E io Mi faccio bumpare Per distrarre Lui la prende male E poi Lui la L'ha vissata quasi per me Fuck Guarda qua L'avevo Si era confuso Guarda qua No Peccato Io direi che comunque Rientrava nei nostri Piani Sì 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 Ovvio Ovvio Ovviamente Vedi che tu già capisci tutto Tu capisci Sei messo lì che capisci che la voglio tankare E si sono resi BAM Guarda qua No Ragazzi siete in due Non quit Ragazzi È morto male l'amico Lo è morto Ragazzi Ragazzi Io ve lo dico Quelli del video precedente Andrò stato ancora Sono sempre lì Tos Tos C'è un cazzo da fare Non stavano trovando avversari Quindi ho detto va bene Qui Possiamo Ovviamente Non trovano avversari Ne levano altri Ah Oh no Avanti Ecco Mi è piaciuto No era un bel passaggio Per Bizzarla B Ok Non vedo un cazzo Ci sono 18.000 pali La Lo so Come ho detto Molta scorsa In live Sta gente Quello che fa E mettere i pali invisibili In porta Però poi crea Una mappa Con 808 pali Sì Mette un palo invisibile E gli altri Eh Eh vabbò Vado io Yeah Sì ma l'altro Ti ha detto Eh bella Va bene Cioè sono riuscito Ragazzi a fare il fake Al mio compagno Veramente No Fuck Come l'ha capito Come Vabbè Ping Grazie No Mi hai fatto sbagliare Io non ci credo Un pezzo di merda Levate Basta Vai via Levate pure tu Poi arriva lui Tira così Va bene Levati Questo è perché Non hanno surrendato Ci hanno fatto perdere tempo Porco Ok Campione No Non segnare GG GG Oh Sir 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 Spooks Mi lo ricordo In qualche occasione Quello di volta scorsa Quello di Calcolato Di regola Sì sì Lavo io Va bene Eeeh No Tu hai Però io non c'ho No Lui c'è arrivato Non ho boost Se arriva in porta È finito Ah ok Perfetto Lo stesso vale per me Ho 17 Di boost L'ho spinto Io ho 63 L'ho farmato Su quelle piccole Ok Torno in porta Eh no Ti giuro Non vedevo niente Ma come sei su in team Metà Sto al centro Come no Peccato Sei solo Ok Solo solo Metto di là Aspetto Vabbè Buono Vediamo se Riesce Eh no Oddio Che brutto Non ce l'ha mai Ah la volta Sta bene Serve il boost La metto al centro Eh me l'ha duncato C'è me l'ha toccato Ma il boost Fuck Se riesce sono al centro No vado in porta Sì anche perché non pensavo fosse sotto la palla Dove le tuevo volare Ma no Eh ho capito Cioè Se mi bumpa il compagno però tutto il tempo Che dovevo fa Lo capisco tutto Però cristo madonna No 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 fratello No Ma perché mi levi il boost Ma te ne va Ragazzi Ora sbiello Sbiella Non sbiella Ok Bravo No non voglio commentare Che parata E ti segnalo Veramente Dov'è Come si chiama Come si chiama Cioè che parata A sta roba tu dici che parata Basta Vabbè Segnalato Mi dispiace ragazzi Già mi stava sul cazzo per poco fa Pure è flammato Io lo segnalo Cioè ma flammato per la cosa più stupida Perché ho fatto comunque un buon ti Cioè Ma chi mai sarebbe riuscito a parare quel tiro lì Vabbè ma è flamer no Perché Cioè capito Perché vuole fare il flamer Cioè Ho capito Ma sei pure doppiamente stupido allora Cioè già flammi Quindi sei stupido Poi flammi a cazzo Quindi Sì probabilmente stupido Oh Che mi stava venendo Ah no l'avevo l'ho pinciata contro L'ho pinciata contro la La traversa Cristo Dovevo aspettare di più Sono senza boost Quindi se no la block di tu Siamo fottuti Ma d'ancato come un animale Vabbè Ok Sono quasi dalle ragione che l'ha presa Vediamo il boost Palo Vabbè Palo Va bene Non lo boost Grazie Signore grazie Ma mi spieghi la tua posizione Porco di Che se lo sbagliava Che se lo sbagliava Che se lo sbagliava Sono calmo Era da uccidere Che se lo sbagliava era da uccidere Sono calmissimo Se lui è gran champion Io mi ammazzo Cancello il canale Te lo sto dicendo Cancello il canale E disinstallo il gioco Perché è veramente lì Tu non dirlo Troppo convinto Perché Non ci scherzerei sopra No Ce l'hai? Sì Ah Mi sembrava Vabbè No Ce l'avevo potente Sì vabbè Ma ce l'avevi male Perché No Era voluta Tranquillo L'avevo già preso Non è vero Perché l'ha preso Basta sto cane Ok Non sapevo Chi c'era dietro Non so E gol Sì Va bene Ok Va benissimo Oh mio dio Ragazzi Allora ragazzi Se questo è Grand Champion Succede qualcosa di brutto Su questo canale Succede qualcosa No ti prego Ti prego Dimmelo Dimmelo Ve lo dissi Champion track Ok Veramente ragazzi Finiva rocket E finiva il mio canale Se questo fosse stato Grand Champion Avrei buttato nel cesso Il canale E sto gioco di merda Quindi Va bene Ok Ci sta Ci sta Ragazzi Sono state due partite Molto belle L'ultima Potrebbe succedere Quello che potrebbe succedere In quanto veramente Mi stavo tirando I cap Mi stavo Eh E niente ragazzi Spero che questo video Si è piaciuto Se volete Mi piace Un commento Iscrivetevi al canale Condividete ragazzi I video con lo strano Amici Un pari di tutti Quelli che volete Vai di lei pericelo Su twitch Dalle 14 in poi Link in descrizione Tranne la domenica Link in descrizione Anche di instagram Metto una foto Di una varie storie Inoltre ragazzi Trovate sempre Il link di nade In descrizione Fine video Cartelloni Nei bagni pubblici Dove volete voi Che dire ragazzi Qui di lesi è tutto Bella Musica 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 Musica